Sì, è la squadra più schizofrenica del campionato, il Bari Corsini, con 7 vittorie esterne conquistate finora, la migliore di B fuori casa, eppure il suo ruolino di marcia in casa al San Nicola è tra i peggiori dei cadetti, solo 2 vittorie, 5 pareggi e ben 4 sconfitte. Ecco perché la sfida col Padova stasera è all'insegna della massima incertezza, con un Padova che fuori casa. Problemi anche con Bari, speriamo di recuperare la situazione. Studio. Grazie. Corsini, mi senti? Ecco, torniamo anche a Bari, allora Bari-Padova del vecchio. Sì, stavo dicendo che il Padova vede oggi al rientro dopo squalifica a centrocampo Bovo, mentre nel Bari rientra in difesa dopo squalifica Borghesi. Serata fredda qui a Bari, più umida che fredda, temperatura sui 6 gradi, ma vediamo le formazioni. Bari in campo con Lamanna tra i pali, Garofalo, Borghesi, Cepitelli e Crescenzi in difesa, Bogliasino, Romizzi e De Falco a centrocampo, Stojan, Caputo e Forestieri in attacco. Padova con Pellizzoli tra i pali, Legati, Schiavi, Trevisan e Renzetti in difesa, Bovo, Italiano e Bentivoglio a centrocampo, Cutolo, Allenius e Lazarevic in attacco. Arbitra Giampaolo Calvarese di Teramo a Teralini. Il gol del Bari con un tiro di Stojan dalla tre quarti deviato da un difensore, nulla da fare per il portiere del Padova Pellizzoli, e dunque sesto minuto, Bari 1 Padova 0 a Teralini. Raffa. 7 minuti e 30 e dunque è cambiato il punteggio. Il Bari peraltro aveva sfiorato il gol già al terzo minuto sugli sviluppi di azioni che hanno portato a 2 calci d'angolo consecutivi. Prima era stato Caputo a mandare la palla di poco a lato, poi Forestieri letteralmente con tutto lo specchio della porta davanti ha spedito alto. Al sesto minuto Stojan ha recuperato una palla sulla tre quarti, avanzato, davanti a lui c'era Bentivoglio, Simone Bentivoglio, ex giocatore del Bari. Il tiro di Stojan, la palla deviata forse con lo stinco dallo stesso Bentivoglio, si è impennata e ha scavalcato Pellizzoli, che è stato sorpreso fuori dai pali. 8 minuti e 5, Bari 1 Padova 0 Verona. La formazione il pareggio del Padova con un tiro dal limite di Allenius, 39esimo, Bari 1 Padova 1. 7 minuti e 25 della ripresa, Bari 1 Padova 1, un primo tempo che ha visto il Bari giocare in scioltezza con azioni veloci, schemi efficaci a fronte di un Padova che per mezz'ora non è riuscito letteralmente mai a proporsi in attacco. Un andamento di gara che ha visto perciò il Bari sfiorare il gol già al quarto minuto con Forestieri e passare in vantaggio al sesto con Stojan. Gran tiro da 22 metri che è stato deviato con lo stinco da Bentivoglio, la palla si è impennata e ha scavalcato Pellizzoli, sorpreso fuori dai pali. Bari che con Forestieri e Caputo è andato ancora al tiro da buona posizione al 20esimo e al 36esimo, ma senza trovare lo specchio della porta. E così il Padova, Sornione, dopo una punizione dal limite di Cutolo finita di poco alta sull'incrocio dei pali, è arrivato al pareggio al 39esimo, gran sinistro di Allenius, rassoterra dal limite su assist di Lazarevic, nulla da fare per il portiere Lamanna. Ora è l'attacco del Bari, cerca di andare al tiro dal limite, ci riesce Stojan, attenzione, arriva e va ad insaccare, a raddoppiare Caputo, e dunque mentre siamo all'8° minuto e 25 secondi il Bari raddoppia, ma vediamo che l'arbitro in questo momento si sta guardando con l'assistente e dunque, se non andiamo errati, il gol è stato annullato. E così è, infatti, proteste del giocatore del Bari Caputo, che era andato sotto la curva nord degli Ultras a festeggiare, ma invece l'azione è stata viziata da una posizione di fuorigioco, evidentemente proprio dello stesso Caputo, quando è andato ad insaccare. Dunque 8 minuti e 50, il risultato resta su 1-1 e la linea va a Verona. L'arbitro però ha fatto, e questa volta il raddoppio di Caputo è regolare, gran lavoro nell'area di rigore del Padova, poi una battuta di sinistro sotto la traversa, nulla da fare per Pellizzoli. 10° minuto, Bari 2 Padova 1, a te la linea, Zenaro. E mentre il terzo gol del Bari, ancora una volta con Caputo, gran lavoro e battuta di sinistro, nulla da fare per Pellizzoli. 12 minuti e 30, Bari 3 Padova 1, a te la linea, Raffa. E riprendo la linea dal San Nicola, dove il Bari è riuscito praticamente in 2 minuti a riportarsi in vantaggio, anzi nettamente in vantaggio. Il 2-1 al 10°, gran lavoro di Forestieri, che se n'è andato sulla fascia sinistra, è arrivato sul fondo, poi ha scodellato al centro per Caputo, che spalle alla porta ha difeso la sfera tra 2 avversari, si è girato di scatto, gran sinistro, palla sotto la traversa, nulla da fare per Pellizzoli. 2 minuti dopo, ancora Bari in evidenza, questa volta è stato Bogliasino che per linee centrali è andato a smistare un pallone in area di rigore difeso da Stojan. Attenzione, ancora una battuta a rete, questa volta di Forestieri, con palla a sfiorare l'incrocio dei pali. Vi dicevo, il terzo gol del Bari dopo un taglio centrale di Bogliasino, stop di petto di Stojan, ancora
ancora per Caputo che se n'è andato a sinistra e poi con un gran diagonale rasoterra ha battuto Pellizzoli sul secondo palo. Un Ciccio Caputo che sta letteralmente mandando in visibilio la curva nord degli Ultras. È tornato quel Ciccio Caputo che nel 2008-2009 nel Bari segnò 10 gol. 16 minuti fino a questo momento. Bari 3, Padova 1, Verona. Bari, minuto e punteggio del Vecchio, poi andremo a Crotone. La partita è finita dopo 5 minuti di recupero. Bari batte Padova 3-1. Il Bari torna alla vittoria dopo 3 mesi. Non vinceva dal 15 ottobre. La terza vittoria casalinga del Bari, la quinta sconfitta esterna del Padova. Verona.